5, 4, 3, 2, 1, vai, tornante destro vai, sinistra 4, 80, tornante sinistro, occhio alla staccata un po' più in là, un po' più in là, 30, tornante destro, destra 2, per sinistra 4, vai, 4, vai forte, 80, tornante sinistro 30, tornante destro, destra 3, in sinistra 3, vai, 3, vai, 150, al blu, destra 4, vai piena, 200 ai topi cartelli, attenzione alla staccata, sinistra 2, in destra 2, attenzione alla staccata destra 2, 30, sinistra 3, lunga, stai alto, chiude al cartello, chiude al cartello, in destra 3, per destra 2 chiude, poi apre, chiude, poi apre, 30, destra 4, in sinistra 4, in destra 3, 4, in destra 3, per sinistra 4, lunga sinistra 3, tornante destro, 20, tornante destro, adesso, sinistra e destra 4, vai, in sinistra 4 ancora, 50, destra 3, in sinistra 4, per destra 4, subito tornante sinistro, dentro, 80, destra 4, vai, al cartello sinistra 4, vai, subito destra 3, subito destra 3, e sinistra 4, 50, tornante destro, bravo, via, troppo sinistra 4, sinistra 4, vai, 50, destra 4, meno, e alla zebra, tornante sinistro, destra 4, lunga, in sinistra 4, e destra 4, alla zebra che non c'è, chiude 3, subito sinistra 2, subito sinistra 2, e destra 4, lunga, vai, 10, tornante destro, 10, tornante destro, qui dov'è? sinistra 4, 80, destra 3, e alla zebra, chiude 2, alla zebra, chiude 2, per sinistra 4, lunga, esci forte, 80, tornante sinistro, 80, alla zebra, destra 3, bravo, destra 3, 30, alla zebra, sinistra 2, 20, sinistra 3, 20, destra 4, intornante destro, 4, stai alto, intornante destro, via, sinistra 4, 20, destra 3, destra 3, per sinistra 3, in destra 3, poi esce 4, vai, apre 4, esci forte, 10, tornante sinistro, bene, è come prima, via, via, 80, sinistra 4, lunga, chiude 3, alla barriera qui, e destra 3, in sinistra 3, occhio interno, per destra 3, 3 tempi, 3 tempi, quando vedi il cartello diventa sinistra 2, al cartello diventa sinistra 2, e destra 4, esci forte, 80, tornante destro, 3, 2, 1, dentro, 80, sinistra 3, in destra 3, per sinistra 3, lunga, stai molto attaccato, stai molto attaccato, 30, tornante sinistro, via, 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 destra 3, dentro, destra 3, dentro, in sinistra 4, per destra 4, in tornante destro, sinistra 3, esci e vai forte, esci e vai forte, per sinistra 2, stai attaccato, 2, stai attaccato, vai, 30, destra 4, per sinistra 4, 10, in destra 3, in sinistra 3, gira, 3 gira, 3 gira, 3 gira, per destra 3, bravissimo, in sinistra 3, 30, destra 4, in sinistra 4, per destra 4 lunga, e al muraglione chiude, al muraglione chiude, e per sinistra 4 taglia, in destra 3, destra 3, per sinistra 2, che finisce, fino al rosso non si molla, fino al rosso non si molla, 3, 2, 1, attacc, buono, buono, bellissimo, è meglio, figa, eh sì.